Ciao, sono Alice e oggi parliamo di drammi cinesi. Oggi parliamo di un dramma cinese del 2024 che si intitola Amidst a Snowstorm of Love, in mezzo a una tempesta di neve d'amore. Dramma appunto del 2024, ambientazione moderna. La storia parla di questi due ragazzi che si incontrano in Finlandia perché lui sta studiando lì e lei è andata in Finlandia per partecipare a un torneo di biliardo e si incontrano, lui la vede durante una tempesta di neve mentre è in un locale davanti alla porta che sta chiamando l'amica e intanto che lui è nella tormenta di neve, quindi con questo vetro appannato e anche un po' bagnaticcio dall'umidità interna, rimane folgorato, si innamora, dopo poco si mettono insieme e basta. Questa è la storia. 30 puntate. Nelle prime 15 lui la guarda, cioè la fissa proprio come uno stalker. Che a un certo punto, allora, è un bel ragazzo, ho capito, però uno che ti fissa così e spiaccica 3 parole al minuto, dopo un po' mette anche un po' in soggezione. Prime 15 puntate, dicevo, lui la fissa e mangiano e non succede nient'altro. Anche lui fa parte del circolo del biliardo, ha un po' di backstory perché lui è stato uno degli ultimi allievi di questo fondatore di uno dei club più prestigiosi di non si sa dove in Cina, e era anche l'allievo preferito. Però aveva un carattere molto testa calda, molto arrogante, per cui durante un torneo è andato contro l'arbitro perché contestava la sua decisione. E questo ha portato ovviamente a un'azione disciplinare e lui, sedicenne, ripeto testa calda, non si è piegato nemmeno appunto al suo mentore che gli intimava di scusarsi con l'arbitro. E quindi ha piantato in asso tutti e se n'è andato e ha abbandonato la carriera, però lui segretamente ha continuato. Quindi ovviamente, anche se non gareggia più a livello professionale, è comunque il più figo di tutti a biliardo, cioè, ma che cosa ve lo dico a fare? È ovvio che il protagonista maschile sia sempre il più figo. Allora, nelle ultime 15 puntate, invece nelle seconde 15 puntate, dopo che ci siamo assorbiti 15 episodi di sguardi e cibo e poco altro, inizia a mettersi un po' in moto la cosa, però in realtà come accadimenti questo dramma è un pochino arido perché succede veramente poco. Dicevo, lui, siccome è innamorato di lei e quindi dopo poco che è iniziato la storia si mettono comunque insieme perché ovviamente c'è anche lei casca una pera cotta, cioè senza conoscersi, senza, non so, sapere niente l'uno dall'altra. Questo grande amore che scaturisce da un colpo di fulmine e continua proprio senza ostacolo alcuno. Dicevo, lui che ha 27 anni all'inizio della storia, capisce che deve un attimino regolarizzare la sua vita, avere almeno una fonte di reddito stabile, quindi decide di tornare a gareggiare per vincere i premi in denaro. Inoltre poi rientra anche nei ranghi, diciamo, del suo club, fa pace alla buon'ora dopo 11 anni con il suo mentore che tipo la puntata dopo che hanno fatto pace muore. Così anche questo conflitto che c'era stato comunque durante la sua giovane età, perché ripeto, quando è successa questa cosa il protagonista maschile aveva 16 anni, all'inizio degli eventi ne ha 27, poi più o meno c'è la storia, copre un arco di 3 o 4 anni, anche se purtroppo non so se è una cosa dovuta alla traduzione, non è molto chiaro l'ordine cronologico perché lui ha 27 anni, lei ha 21, ne ha 21 nel momento in cui si incontrano e viene detto. Poi però lui festeggia un compleanno, quindi tecnicamente ne dovrebbe compiere 28.
e ne festeggia anche uno anche lei, e quindi 22. Però poi c'è una traduzione di un anno e mezzo dopo. Però quando lui a un certo punto le fa una dichiarazione e dice l'anno scorso, però tecnicamente dovrebbero già essere passati tra l'anno e mezzo e i 2 anni. Però poi dopo un po' a 29 anni è un po' confuso e non so se è un problema proprio di dialogo appunto dialoghi che sono stati scritti senza fare molta attenzione alla progressione temporale, o se è un problema di traduzione che ogni tanto si è persa qualche passaggio e quindi ha reso le tappe in maniera imprecisa. Dicevo, lui ritorna a gareggiare, un giorno il mentore torna a gareggiare in Cina, tra l'altro, quindi dopo aver finito l'università, torna appunto a casa e rientra appunto nei ranghi del suo club. Fa pace con l'allenatore che viene a vederlo durante una delle sue partite. C'è questa scena che dovrebbe essere molto emotiva in cui lui si inchina all'allenatore. Sapete che ovviamente l'inchino è un segno di rispetto, e fanno pace, torna a casa e tipo la puntata dopo lui, questo mentore che gli ha fatto anche un po' da padre, perché lui oltretutto è orfano di genitori che sono morti in un incidente stradale quando lui era piccolo. Lui ha dovuto prendersi cura del fratello, ma aveva 16 anni, ma cosa c'è, come fa? Però poi il fratello viene adottato. Sono delle cose un po' messe giù così, mi è sembrato un po' a caso. Dicevo, il mentore muore, adesso forse riesco a finire la frase dopo la terza volta che la inizio. Il mentore muore e quindi viene meno anche l'occasione magari per dare un pochino di profondità emotiva a questo dramma, perché veramente gli sceneggiatori non è che si siano proprio sprecati. Ci sono punti positivi che vi vado a elencare. Beh, il primo è che non sono 40 episodi ma solo 30. Loro due si mettono insieme, vabbè, profondità di un amore, quella di una pozzanghera, però vabbè, lui è proprio perso, cotto, marcio, lesso e fatto al vapore, poi al forno e poi fritto in padella. E non ci sono inutili rotture, non ci sono terzi incomodi, non ci sono figure di contorno fastidiose, quindi perlomeno la storia d'amore procede in maniera molto fluida e serena. Anzi, la famiglia di lei, che sulla carta è contro di lui perché la madre era assistente dell'arbitro durante la partita in cui il protagonista ha sbroccato e poi si è rifiutato di scusarsi sia con l'arbitro che con l'allenatore, e poi ha smesso proprio di giocare. Era assistente dell'arbitro e anzi lei avrebbe punito il ragazzo con una squalifica molto più lunga rispetto a poi quella che gli è stata data grazie all'intercessione appunto del mentore, e quindi ha questo ricordo di questo ragazzino non proprio positivo. È anche vero che sono passati 11 anni, però diciamo il primo incontro dopo questi 11 anni è un po' come dire glaciale. Però dicevo, la sua famiglia, la famiglia di lei, il club a cui lei appartiene è un club avversario a quello del protagonista, e nonostante ciò il cugino che ha la stessa età del protagonista, il cugino di lei, che anche lui gioca a biliardo, personaggio secondario che non hanno nemmeno sfruttato, mannaggia loro, è un grande sostenitore della storia fin da prima che inizi quasi, perché è un grande ammiratore di lui, ha molta stima di questo protagonista perché lo ritiene un degno avversario, e comunque lo ammira per le sue qualità, pur conoscendone, seppur appunto fermo all'età dell'adolescenza, il brutto carattere. E quindi ecco una famiglia che, ripeto, sulla carta è molto avversa, poi in realtà si dimostra essere quella che fin da subito sostiene questa relazione tra i due. Personaggi secondari sono positivi, purtroppo, sto pensando se ho ancora qualche punto positivo da dire, ma non mi sembra. Beh, in caso ve li mescolo, come faccio sempre. Dicevo, personaggi secondari che sono positivi però non vengono sfruttati per niente, perché dicevo di questo cugino che la protagonista chiama fratello.
si vede che c'è della simpatia con un'altra persona, con un'altra ragazza, fa anche lei fatto la giocatrice di biliardo, ma poi è entrata anche lei nei ranghi dei coach perché ha avuto diversi infortuni. E si scopre poi che nel corso della storia che questi si sono presi e lasciati per 3 volte. E si vede che però c'è ancora qualcosa. E niente, basta, rimane lì, che si vede che c'è qualcosa ma non va da nessuna parte. Perché? Porca miseria. Che ripeto, cioè quei due Pinocchi protagonisti sono lì che si guardano e mangiano e poi quando iniziano a limonare limonano, basta. Cioè non è che ci sia proprio questa grande profondità emotiva, questo grande travolgimento che viene mostrato sullo schermo. La protagonista femminile purtroppo è un personaggio che rimane di un piattume per tutta la durata della serie e sinceramente anche lì un'altra occasione mancata. Io questa l'attrice che interpreta la protagonista l'avevo già vista in Reset, che è un dramma che mi era piaciuto molto, e comunque è abbastanza capace, non è una stoccaface. Però purtroppo lì il problema qua è come è scritta, che non ha veramente un'evoluzione, una crescita, anzi cioè verso la fine diventa una piagnona più finita che ogni 3x2 scoppia a piangere, non ha un input, un picco di brillantezza proprio neanche a farglielo come iniezione in vena, cioè rimane veramente di un piattume quasi irritante ed è un peccato secondo me, non che lui sia questo pozzo proprio di emozioni, ecco lui è un pochino più espressivo soprattutto a livello degli occhi, però come personaggio vabbè. Allora, bella l'amicizia fra i personaggi maschili perché, ripeto, c'è lui, c'è il cugino di lei, poi c'è quest'altro ragazzo che ha tenuto in mano il club del mentore storico negli anni in cui il protagonista era tipo si era autoesiliato. E anche lui, che è arrivato al biliardo un po' più tardi, sa bene che cosa c'è dietro tutto il passato e è comunque una figura che tiene molto al fatto che il protagonista rientri nel mondo del biliardo, cosa che agli amici non riesce, ma riesce solo a lei quando finalmente si conoscono e casualità, cioè si incontrano, mi sembra si incontrino a Helsinki o da qualche altra parte, comunque in Finlandia. Casualmente c'è due persone che entrambe hanno a che fare col mondo del biliardo, proprio veramente il mondo non è piccolo, è minuscolo e allora lei riesce a riportarlo diciamo nell'ambiente a cui lui appartiene. Poi ripeto, lui ovviamente è il più figo perché anche cioè, con 11 anni di stop cioè, non ha perso lo smalto comunque perché lui continuava a giocare. E in più non lo so, dovrebbe essere perlomeno nei primi episodi dovrebbe essere povero in canna ma continua a portare fuori a mangiare lei e l'altro cugino che è venuto con lei in Finlandia perché anche lui vuole studiare in un'università finlandese. Ma vabbè, è un po' molle come storia, cioè io non l'ho trovato particolarmente grippante, si può usare come aggettivo, gripping, sì, non ha avuto molto presa emotiva perché c'è anche le scene un pochino romantiche, un pochino più sdolcinate tra di loro, sì, sono messe lì, però in una situazione, in un contesto talmente insapore che anche quelle finiscono per passare un po' via senza grandi sconvolgimenti. È un dramma che va bene come dramma di intermezzo, non sapete cosa vedere, guardatevi quello tanto. Ripeto, se volete cominciare a guardarlo dalla puntata 16 va benissimo, perché tanto c'è veramente, prima succede un gran poco. Anche il mondo dello sport, cioè del biliardo, è proprio usato come elemento ultra secondario perché
le partite ci sono, ma non c'è mai una narrativa che approfondisca un po' l'aspetto emotivo, la tensione, la richiesta anche di una forza mentale in uno sport del genere. Sì, lo fanno passare come se, vabbè, un'attività come le altre. E anche alla fine, quando lui forzatamente prende in mano il club del mentore dopo la sua morte, perché era appunto la volontà del mentore, nonostante lui volesse fare altro, e ha questa idea comunque di ampliare la popolarità dello sport e quindi di fare un pochino più di eventi che aiutino appunto ad avvicinare il biliardo al pubblico, al grande pubblico. C'è la classica svolta patriottistica che, io sono sincera, a me non disturba più di tanto, quando c'è sempre proprio il sottolineare sì, la forza della nazione, eccetera, eccetera. Forse perché vengo anche da una visione di anni e anni di telefilm americani in cui praticamente ci ingozzavano con l'imbuto la storia del mito americano, e noi siamo i più forti e noi siamo i più fighi, e quindi vederlo fare dall'altra parte non mi disturba, cioè perché da una parte sì e dall'altra no. Tanto più che quando poi è legata allo sport, sinceramente, ci può anche stare, perché comunque sia lo sport non è una cosa, cioè avere un successo sportivo non è una cosa che ti viene solo perché sei nato in un determinato paese e quindi sei più figo in automatico. Cioè, se tu vuoi eccellere nello sport, ti devi fare anche un tanto di mazzo, altrimenti non vai da nessuna parte. E quindi ripeto, la svolta patriottistica anche in questo dramma non mi disturba in sé per sé, però ripeto, il dramma è talmente scialbo che anche queste ultime puntate in cui appunto c'è questo intervento, c'è questa messa in scena dei giochi internazionali però asiatici, e quindi c'è appunto un grande accento sul fatto di portare alto l'onore della nazione, rimane sempre un po' così attutito quasi, perché è proprio il tono generale del dramma che non è deciso, non è d'impatto. Quindi è un dramma brutto? No. È un dramma bello? Nì. Cioè è un dramma che, ripeto, può fare da intermezzo, ma lascerà assolutamente poco il segno. E l'imputato maggiore per questa cosa, secondo me, è proprio una scrittura che manca di mordente, e dei personaggi che, tolto la favoletta dell'amore a prima vista, poco altro hanno da offrire in termini di tridimensionalità. E è un peccato, perché comunque sia potevano fare qualcosina di più. Ora dico, non dico che dovessero fare un capolavoro, però c'erano ampi spazi di miglioramento. Ecco. Detto questo, io direi che mi posso fermare. Se l'avete visto, ditemelo, ditemi cosa ne pensate, perché io in questi giorni, scorrendo Instagram, tipo lo vedo magnificare come il dramma cinese del momento mica tanto, perché mi sembra sia finito a febbraio, però ne vedo parlare benissimo, come se questa storia d'amore fosse veramente sconvolgente e stratosferica. Ma non lo so, ne potrei penso nominare almeno 7-8 di più coinvolgenti e stratosferiche nei drammi cinesi, ecco. Bene, ditemi la vostra opinione, io mi fermo anche per oggi, vi auguro buona giornata e alla prossima. Ciao!